L'ascesa di Morbegno come località turistica non si arresta e si candida a Città Alpina 2018. Il centro della Valle del Bitto non vuole più essere solo punto di riferimento commerciale e amministrativo del mandamento, ma è chiaro che mira ad un posto in prima fila nel turismo nazionale e internazionale, ruolo che da tempo sta inseguendo attraverso manifestazioni come la Sagra del Bitto e Morbegno in cantina, grazie alle migliaia di visitatori che ogni anno vi prendono parte, diffondendo il nome della città ben oltre i confini valtellinesi. Ed ora il grande salto. Infatti, la Giunta, guidata dal sindaco Andrea Ruggeri, ha proposto ufficialmente la candidatura come Città Alpina, confermando l'impegno al conferimento delle risorse economiche necessarie, circa 33 mila euro, per rendere il paese più sostenibile, nel caso la proposta venisse accettata. Questo riconoscimento era già stato conferito nella nostra provincia nella 2007, quando il titolo era stato ottenuto da Sondrio. Ma quali benefici porta questo ruolo? Innanzitutto vuol dire affermarsi ulteriormente sul panorama internazionale, portando turisti e visitatori. Ma non solo. Infatti, la località vincitrice, che sarà decretata dall'Associazione Città Alpina, deve rispondere ad alcuni obiettivi fondamentali, quali il rafforzamento della coscienza per lo spazio vitale e naturale delle Alpi, il coinvolgimento degli abitanti del programma e il consolidamento dei ponti con l'intero Arco Alpino, dando un'impronta sostenibile al futuro attraverso progetti concreti. L'adesione all'Associazione, si legge nella delibera pubblicata dal Comune di Morbegno, impegna le città aderenti alla realizzazione di uno sviluppo sostenibile a lungo termine come modo per conciliare lo standard di vita con la capacità di carico dell'ambiente naturale. Si tratta, conclude il documento, di un'ottima opportunità per la città di Morbegno per valorizzare il proprio territorio montano e urbanizzarlo, entrando in una rete di know-how di buone prassi per quanto riguarda la sostenibilità ambientale del territorio.